Se guardate, ah c'è un colt, c'è un colt nemico, babababam, babababam, ulti, usiamo l'ulti, ahah, l'ho triturato, oh mio dio, ulti, oh mio dio, vieni qui piccolino che ti massacro, con quattro power up anche mia nonna sa fare così eh, nooo mio dio, bravo, sei stato bravo, sei stato bravo, boom, devastato raga, devastato Ragazzi, benvenuti su Brawl Stars, su Roblox, giochiamo, let's go, guardate che bello, sono unito, oh mio dio, ciao a tutti i Roblox giocatori, oggi ci troviamo su Brawl Stars, mi hanno ucciso Vabbè, apriamo questa bellissima chest e vediamo che cosa troviamo dentro, va, wow, i punti di Shelly raga, e dei soldi, guardate quante cose interessanti che ci sono Adesso con Shelly, sicuramente, vincerò ragazzi, ma è troppo bello questo gioco, dobbiamo assolutamente vincere qua su Brawl Stars, su Roblox, mi raccomando Voi lasciate subito un bel mi piace ragazzi, change map, ma cosa, c'è Bull, c'è Bull raga, se la bolla non posso colpirlo, freccati questo Bull bello Voglio fare la ulti raga, voglio fare la ulti, nooo, Colt, ah ho trovato Colt raga, non ci posso credere, mamma mia, è super frenetico sto gioco eh Respawniamo con Colt raga, eccomi qua raga, posso usare anche la ulti, eh ma allora, cambio mappa, oh mio dio, oh mio dio, ma che è? I robot raga, ci sono i robot, ma è troppo bello, oh mio dio, ho preso il super power, ok raga, vediamo un pochettino, devo fare danno Devo proteggere tutto, c'è un uovo lassù, che cosa devo fare? No, i robot si sono nascosti nell'erba raga, non ci posso credere Non posso andare di là, dove cavolo sono quei robottini, c'è guardate, ah c'è un Colt, c'è un Colt nemico raga, c'è un Colt nemico Ulti, usiamo l'ulti, ah ah, l'ho triturato, oh mio dio, ragazze Shelly, ragazze Shelly, aiuto aiuto aiuto, ulti, ancora non ho l'ulti, aiuto, no, mi ha fatto, non ci posso credere I gadget, i gadget ancora non ce li ho raga, ecco, la Shelly che mi ha fatto, Shelly, vieni qui, vieni qui Shelly, che ti distrusse, è Mortis raga, c'è anche Mortis, si sono nascosti nell'erba Attenzione perché se Shelly l'ha dentro, ah, se Shelly l'ha dentro ha causato l'ulti, no Mortis, arriva morto, oh no, con quei pipistrelli, no, con quei pipistrelli, Mortis, no, raga, mamma mia, ma fa paurissima, fa paurissima, beccati Non ci credo, ma ha sciolto raga, ok, rispawniamo, connita, e vediamo se saremo più fortunati, allora, so l'ulti dell'orso? Ancora no, raga, saltiamo, boom Dove sono? Non li vedo, raga, devo andare là sopra, ma quelli sono alleati, ma che cosa? Ok, ok, uovo, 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 uovo l'ho preso, che è successo con sto uovo? Ok, ho sto bonus, raga, ho il super bonus, dov'è, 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 ho visto che era qua, scusa, ma dov'è? Ah, colt è a terra, raga, mamma mia Sparo dei colpi potentissimi, ok, ulti, aiutaci, Bull, vai orso, ma cosa me l'ha triturato, raga? No, Bull, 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 dai, dai raga che non ha visto, che è dietro, no No, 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 dai, usa la tua ulti, usa la tua ulti, no, raga, no, ma mi ha fatto colte, giochiamo qua, dai Allora, dovrebbe essere rapina? Scegliamo Shelly, dai, disponibile, apriamo, troviamo qualcosa? Ok, altri punti, eh, direi che dopo potenzio, eh Raga, ma non capisco, è rapina? Ma quanto è grande sta mappa, what? Ok, quindi non è rapina, raga, è praticamente tutto, ah, no, cos'è? Cos'è sto cop... Ah, ma è tutti contro tutti, raga No, la cesta è mia, no, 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 la cesta è mia, aiuto, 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 raga La ulti, fra quanto so sta cavolo di ulti? No, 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 breve, ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho, boom L'ho colpita? Mamma mia, ma non gli ho fatto niente, raga, ho pochissimo, no, ho pochissima vita, sì L'ho fatto, l'ho fatto, grazie, robottino, non ci credo, ho fatto da un robottino, raga Toro abbiamo trovato, abbiamo trovato Toro, ma non si posso credere, se mi ha fatto il robot, raga C'era tutti contro tutti, guardate Toro! No, vabbè, raga, dai, è troppo bello Successivo, dai, mamma mia È il primo, raga, oh mio Dio, ma è troppo bello Addirittura il robot che mi ha fatto prima Allora, aggiorniamo Shelly, raga, ok Aggiorniamo anche Nita Se questi sono i brawler che ho per ora, comunque Allora, apriamo questo che è gratuito tanto Vediamo che cosa troviamo, un sacco di punti O altri soldi per aprire sti cosi Vai, continuiamo ad aprire Yes, continua, continua ad aprire, continua ad aprire che mi danno un sacco di punti Vai, ok, l'ultima cesta Io direi di andare a potenziare Uh, a breve sblocchiamo posso, raga, eh, tanta roba Allora, aggiorniamo Shelly Direi anche Colt non era male, raga, eh Usiamo Colt nella prossima battaglia Allora, scegliamo, direi Knockout, vai Però anche rapina, raga, non è male Doveva essere bella Vai, giochiamo Con Colt, raga, ci siamo I power, dobbiamo prendere i potenziamenti Guardate già il primo, là Ah, ma siamo insieme, ok 3 contro 3, ok, ok, ok 3 contro 3, raga Uh, guardate quello Maledetto, lascia stare il primo Lascia stare il primo È il brawler che lancia il fuoco No, raga, mamma mia Mamma mia, mamma mia Uh, ma sono tutti là È il primo, scappa Mamma mia, raga Oh mio Dio Non ne ho preso messo Ah, c'è Colt, nemico È una bestia, raga Eh, vabbè Mi ha fatto in un secondo, raga Se, io non ci credo Abbiamo vinto Non si sa come, raga Ma abbiamo vinto Fammi cambiare No, io non lo so usare, Colt, raga Non lo so usare Su Brawl Stars Non lo so usare nemmeno qua Aspettami, è il primo Che salto insieme a te Mamma mia Occhio, raga, che arrivano Sì, andiamo All'attacco Vai che lo faccio, Leon No, ma come Mi ha sciolto, raga Se, a livello 11, cavolo Ci credo che io non cavo niente Grandissimo il primo Cioè, raga, sono delle bestie Quelle con me Cioè, raga, io devo potenziarmi Comunque, eh Cioè, non ne riesco a fare mezzo, eh Vieni, Colt, vieni Tara, Tara Tutti addosso a Tara, raga Ai, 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 ai Che male, che male, che male Occhio, Bull, che è da solo Bull, che è da solo Bull, che è da... No, Leon, Leon Mamma mia, aiuto, aiuto, aiuto Ma mi fa malissimo Super ulti Raga, dai Gli ho lasciato metà vita Non è possibile Se guardate sto Leon maledetto, raga Cava un sacco Se io devo potenziare Vai il primo, vai il primo Sium Sì, ma voglio cambiare Vai Con Shelly Allora, scontro in solo Eh, io direi solo, raga, dai Allora, questo da 500 Come si fanno a prendere sti cosi, scusa Allora, apriamo Quattro chest, raga, vai Quattro Boom Ma è già cominciata Oh, stavo spacchettando Ok, quindi Uno Tutti contro tutti I power bisogna prendere I power up Vai, vai, è mio, è mio, è mio, è mio È mio, è mio Ricarica Ricarica Muoviti Ok Sono a uno, raga Dai, è troppo bello Là c'è un altro C'è il primo là sotto Ok, ne ho preso un altro, raga Attenzione al primo Forse mi ha visto Forse no Ok, non mi ha visto, raga Raga, non mi ha visto Raga, non mi ha visto Raga Boom, è il primo No, mi ha visto Bam, bam, bam No, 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 no È il primo È il primo Lasciami pazze Beccati questo Ulti Oh, mio Dio Vieni qui, piccolino Che ti massacro Con quattro power up Anche mia nonna Sa fare così, eh No, mio Dio Bravo, sei stato bravo Sei stato bravo Boom Devastato, raga Devastato Guardate il gas, raga C'è il gas Oh, mamma Ok, allora, vediamo In quanti rimaniamo Quattro, quattro Siamo solo in quattro, raga Sulle uova di Pasqua Allora, uno è là Che è mortis Schiavolato chissà dove Mamma mia Ci sono altri power up Raga, devo fare attenzione Perché potrebbero essere Dietro di me Ok, tre Siamo in tre, raga Siamo in tre Non li vedo, però Allora, uno mi sembrava là, eh Mamma mia, che paura, raga Mortis è là sopra Raga, l'ho visto Sono qua Mortis Vai Ma, ma Mentre Mentre se ne danno Ok, c'è solo mortis, raga Ne ha otto Ha otto power up, raga Eh, vabbè Vieni qua, mortis Ne ha mortis Ah, mi ha cavato un sacco, raga No, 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 no Boom, mortis Mamma mia No, raga Mi disintegra No Vabbè Non male comunque sia Per essere la prima volta, eh Ho fatto 24.000 di danno Mica male, raga Lotta boss Proviamo lotta boss, raga Quindi Proviamo a potenziare Colt Vai, vai Che lotta boss Secondo me È il migliore Direi di aprire Cinque ceste Boom Ok, posso potenziare Colt ancora no Giustamente Ok, raga Ci siamo Siamo tutti contro il bosco Là sopra No, atto Attabit Piglialo Ma sono già morto Ma che cosa Ma è già venuto contro di me E basta Cioè, raga Guardate Ci sono fatti benissimo Tutti i brawler Raga Certo che potreste lasciarmelo Cioè, già distrutto Cioè, già distrutto Io Io non ho fatto nulla Grazie, eh Dai, facciamo rapina, raga Il boss è stato imbarazzante Allora, fammi scioppare un po' di gettoni di Shelly Grazie mille Che me la potenzio una valanga Ok, raga Quindi sono con Mortis e 8 bit Vamos Contro chi siamo? Chi è? Corvo? Raga, è Corvo È Corvo all'undici Io sono solo al tre Ma what? Ok, Tara, Tara, Tara Contro Tara Mortis, vieni qua Che te le fai dare Attenzione No, raga Ma mi hanno cavato una marea Ma c'è qualcuno qua Oh mio Dio Dov'è, dov'è, dov'è È qua nascosto Ah È qua nascosto No, raga Sì, ma raga Sono al 10 Al 7 Io sono al 3 Ma cosa voglio fare? Cosa voglio fare al 3 Contro sti qua? Guardate il pozzo Bellissimo Che suona la chitarra Bam, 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 bam Dai, voglio la ulti Voglio la ulti Boom Sono stato utile? Ma che ne so Dai, potenziamo Non ho soldi Fantastico Non posso potenziare nemmeno lei, eh Allora usiamo Colt, dai Colt al 4 Meglio di Shelly al 3 Ok, il primo Certo che potevi aspettarmi, eh Mamma mia Ogni volta non ti aspettano mai Io da qua riesco a colpirli? Sì, riesco a colpirli da qua su Però mi devo camperare troppo bene Ok, l'ho presa L'ho presa Vuol venir da me No, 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 ai, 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 ai Allora, aggiorniamo un bel niente Perché non ho i soldi, raga, eh Proviamo ad aprire queste Cinque Apriamole Dammi i soldini 168 E il nuovo brawler raro Pozzo Pozzo, raga Sì, ma l'uno è pochissimo Allora, potenziamo Shelly Che è la mia preferita Al cinque, meglio che niente Scontro solo, dai Sono contro il gatto banana, raga Ok, nove brawler rimasti I power up Power up Dobbiamo andare lì Dobbiamo andare lì a prenderli, raga Dai, pigliamo tutti sti power up C'è già qualcuno che vuole rompermi le scatole C'è Tara Tara, raga C'è Tara con la skin addirittura Ma what? Bam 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 Mamma mia Ti disintegro Vieni qui Anche se sei all'undi Si, boom Tara, boom Dai, oh, perché non la prendi? Ma cosa? Ma what? Ma cosa? Ma perché non riuscivo? No, è ingiusta sta cosa È ingiusta sta cosa Veramente Io non ci posso credere Ragazzi Se vi è piaciuto questo video di Brawl Stars Su Roblox Un bel mi piace Iscrivetevi E noi ci vediamo presto In un nuovo fantastico video E fatemi sapere Se rivolete un altro video Magari in compagnia di qualche nostro amico Ciao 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 Grazie.